Buongiorno, ben trovati telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. Entriamo in diretta anche per questo giovedì 10 agosto. Ci sono tanti fatti di cui dobbiamo darvi conto. C'è tantissima cronaca, tanta carne al fuoco, tantissimi quindi i collegamenti con tutto il territorio del nord-est. Fra pochissimo andremo a Mestre. Questa è la notizia del giorno riportata da tutti i quotidiani online anche nazionali. Una vicenda davvero paradossale, scoprono i ladri in casa, scoppia una lotta furibonda, uno dei malviventi cade dalle scale e muore. Così a Mestre, fra poco ci collegheremo con la nostra Anna Maria Parisi. A Padova invece si parla, e non potrebbe essere altrimenti, dell'attentato che ha subito l'autovelox di Cadone, che da giorni è al centro delle polemiche perché è stato fatto esplodere una fiammata alta metri. Anche qui ci collegheremo con Chiara Gaiani che sta ovviamente raggiungendo il posto. Ma subito ora con la nostra Daniela Sizzia nella Marca trevigiana, a Pieve di Soligo. Ieri sera l'ennesimo incidente stradale provocato da un pirata della strada. Fortunatamente non ci sono feriti, ma uno dei giovani coinvolti vuole lanciare un appello. Ma ci racconta tutto Daniela con Alberto Pivetta. Buongiorno Daniela. Buongiorno Cristian, buongiorno anche ai telespettatori. Lo hai detto tu, l'ennesimo purtroppo incidente, ma anche l'ennesimo pirata della strada. Siamo proprio nel punto esatto dove è avvenuto l'impatto. Qua è avvenuta la macchina di Thomas Ceschin, che io intanto saluto perché ci ha raggiunto qua. Grazie intanto, buongiorno. Buongiorno, grazie a voi. Era ferma, era parcheggiata, lui era arrivato qui per portare un amico a casa. Fortunatamente l'amico era ancora in auto, perché altrimenti non avremmo parlato solo di danni alle auto, ma ben peggio se in quel momento stava scendendo dalla macchina. Tutto ad un tratto è arrivata a tutta velocità un'auto, una Golf nera, l'impatto ha tamponato la macchina del signor Thomas. Un impatto violentissimo, tanto da far sbalzare l'auto da questo punto. Cristian, ti faccio vedere, fino a qua vedi addirittura divelto la ringhiera di questa abitazione. I danni sono ovviamente ingenti. L'auto ha fatto come per fermarsi, come purtroppo accade spesso, ha messo le 4 frecce, poi si è allontanata, è fuggita. Thomas, intanto tu hai visto chi era all'interno dell'auto, hai preso parzialmente la targa per quel che hai potuto fare, perché insomma l'impatto è stato violento. Sì, ho descritto la faccia che ho visto in quel momento, perché comunque ero abbastanza sobbalzato dall'evento, quindi ho descritto un ventenne biondo che all'interno della macchina c'era del fumo, quindi probabilmente gli sono esplosi gli airbag. E lui ha fatto finta di fermarsi e poi se n'è andato, insomma. Quindi non sono riuscito in quel momento a prendere la targa perché ero appunto non l'ho visto. Sotto shock anche, immagino. Ero sotto shock. E fortunatamente, lo dicevamo prima, il tuo amico era rimasto in auto, perché sarebbe stata davvero una tragedia se stava scendendo dalla macchina. Lui stava pronto per scendere, stavamo finendo un discorso e guarda caso, meno male che era all'interno del veicolo. Tanti danni abbiamo detto, più o meno, insomma ti è addirittura scoppiata una ruota. Saranno sui circa 6.000 euro di danni, che comunque se non troviamo questo ragazzo mi tocca accollarmi. Ecco, fra l'altro ovviamente sono stati chiamati i carabinieri, è stata fatta denuncia, adesso i carabinieri hanno avviato tutte le indagini, si cercano qua le telecamere, le immagini di videosorveglianza per cercare di trovare quest'auto, che è ricordiamo, una Golf nera. Sì, una Golf nera, in teoria serie 5, in targa che inizia con B. Quello è l'unica cosa che sono riuscito a vedere. Pensa Cristian che c'erano anche dei ragazzi che erano parcheggiati poco più avanti e hanno tentato anche di montare in auto per cercare di inseguire il pirata, ma lui ovviamente poi ha accelerato e dunque è sparito, ha fatto perdere le tracce. Il tuo appello, Thomas, per cercare di ritrovarlo, anche perché i danni sono tanti, ci sono le assicurazioni, si dice fortunatamente nessuno si è fatto male,
ma fra l'altro se viene poi trovato il rischio è anche più grosso, quindi l'appello, Thomas. Sì, allora diciamo che comunque noi siamo andati in pronto soccorso per dolori che stanno comunque uscendo anche oggi, perché appunto per l'adrenalina del momento non abbiamo sentito niente. Comunque se qualcuno sapesse qualcosa di questa Golf nera, magari ammaccata, perché comunque è strano che riesca ancora ad andare in giro, perché ho trovato liquido per terra probabilmente del radiatore, se qualcuno sapesse qualcosa faccio un appello appunto di contattarmi. Contattare Thomas oppure contattare i carabinieri che stanno facendo le indagini. Fra l'altro lui ha raccolto anche dei pezzi della macchina che ha consegnato ai carabinieri, dunque potrebbe insomma essere ritrovata questa persona e come ti dicevo Cristiano è l'ennesimo incidente, l'ennesimo pirata della strada, persone che si allontanano senza prestare soccorso perché l'impatto, l'avete visto, è stato davvero violento e potevano essersi fatti male, comunque delle botte le hanno avute, sono andati in pronto soccorso e questa è una strada pericolosa, Thomas. Allora il mio amico appunto il ragazzo che stava per smontare mi ha detto che è la terza volta che succede, perché probabilmente ci sono sviste, ci sono persone col telefono in mano, oppure anche questa persona probabilmente era ubriaca e per quello che se n'è scappato, perché pensava di correre a qualcosa di brutto, diciamo. Se si fosse fermato avremmo fatto probabilmente una conversazione amichevole e si sarebbe risolto con le assicurazioni. Grazie davvero, grazie Thomas. Fra l'altro guarda, questa è una zona già colpita, l'abbiamo visto dal maltempo, stiamo vedendo fra l'altro una marea di macchine, Cristian, che ci passano davanti, tutte quante davvero danneggiate, una dietro l'altra dalla grandine. E, insomma a questo poi vai ad aggiungere anche gli incidenti con cui si potrebbe risolvere la questione, invece poi l'appello l'avete sentito di Thomas, perché i danni sono tanti, insomma ci sono le assicurazioni e si può fare in maniera insomma amichevole senza andare oltre, invece adesso insomma ci sono anche i carabinieri che stanno indagando. Cristian, da qua da Pieve di Soligo è tutto, se non hai domande ti restituisco la linea. Io ti ringrazio davvero Daniela, a te Alberto Pivetta per la parte tecnica e Thomas, speriamo che questo messaggio raggiunga il destinatario. Allora noi dovremmo essere pronti a collegarci anche con Cadoneghe, con Padova, con la nostra Chiara Gaiani. Prima però non la vedo ancora sullo schermo, ritorniamo alla giornata di ieri e rimaniamo sulle strade della Marca, sempre più insanguinate, questa volta anche un incidente sul lavoro, l'ennesimo trattore. Stava scendendo a bordo del trattore dalla collina dove coltivava con passione il suo vigneto quando il mezzo si è ribaltato. Ha perso la vita così Vittorio Scarpel, 75 anni. Un malore, forse, all'origine della manovra che ha fatto ribaltare il mezzo. Un forte botto, poi il silenzio, quello che ha destato i sospetti dei vicini che, arrivati sul posto, si sono trovati davanti alla tragedia. Abbiamo sentito il colpo, però era da solo, non sappiamo niente come è successo di preciso. Sentito il colpo, voi siete arrivati? Sì, eravamo giù a casa e siamo venuti su, era già così insomma. Era circa mezzogiorno quando Sergio, insieme al fratello Bruno, hanno allertato i soccorsi e nonostante il territorio impervio è stato immediato il loro arrivo. Dapprima un'auto medica dalla vicina Pieve di Soligo, poi grazie all'elicottero del SUEM del soccorso alpino, i medici sono stati calati tramite il Verricello per raggiungere il 75enne. Una rianimazione che è durata minuti interminabili, instancabile, il tentativo dei sanitari, ma per Vittorio Scarpel non c'è stato nulla da fare. Hanno fatto il possibile, quello che dovevano fare hanno fatto il possibile. Poi non so. Ancora in corso l'indagine per accertare le cause della morte e la dinamica dell'incidente. Quello che resta è il dolore dei familiari, subito accorsi sul posto, increduli, e dei vicini, che per primi sono arrivati per tentare di soccorrere l'anziano che per anni hanno visto prendersi cura delle sue viti. Lui era una vita che aveva sto pezzo di terreno qua. Sì, è andata così questa volta. Mi dispiace. Sul posto ieri anche i familiari, queste le parole della figlia della vittima. Diceva sempre che voleva morire, se doveva morire sulla sua vigna. È andata così, però
mi mancherà tanto lo stesso. Un lavoratore instancabile, Vittorio Scarpel, che per tutta la vita ha percorso le salite delle colline di Col San Martino per coltivare le viti di prosecco che hanno reso celebri quei territori. E c'è anche la sua fatica di una vita tra quelle delle tante persone che hanno portato a quel riconoscimento. Terre che continuava a coltivare nonostante fosse già in pensione, ma che non avrebbe mai rinunciato a curare. Non sarebbe mai stato fermo, lui ha sempre lavorato in vita sua. Sarebbe mai morto in poltrona con un libro, lui. Una cittadina che si stringe attorno al dolore di familiari e amici, primo fra tutti il sindaco Mattia Perencin, tra i primi ad arrivare sul posto. La mia vicinanza va ovviamente a tutta la famiglia per la perdita, insomma, del padre e del familiare, quindi veramente una tragedia molto brutta che ha messo sotto shock l'intera comunità. Una comunità attonita di fronte all'ennesima tragedia che ha riportato alla memoria quelle avvenute con dinamiche molto simili in questi territori, continua il sindaco, unendosi al ricordo commosso per Vittorio Scarpel. Sono quelle persone che hanno sempre lavorato la terra con passione, con amore e ha sempre fatto di fatto l'agricoltore, quindi conosceva bene anche le nostre colline, il lavoro della terra, la fatica anche nel lavorare i vigneti, soprattutto sulla zona delle rive, per così dire, eroiche. Quindi veramente una tragedia che non ci voleva. Dicevamo tanta cronaca in questo giovedì 10 agosto, mi chiede la linea subito la nostra Anna Maria Parisi per il fatto di cui tutti stanno parlando, i fatti della notte scorsa a Mestre. Anna Maria, buongiorno a te Sandro Ponchio, dove ti trovi e che cosa è successo? Tentato furto in appartamento finito in tragedia con la morte di uno dei 3 ladri. Il tentato furto qui al terzo piano del civico 9 di via Rampa Cavalcavia a Mestre. Ieri sera intorno alle 10:30, forte il trambusto, le urla, le grida di aiuto con uno dei vicini dei dirimpettai dell'appartamento che allertato e allarmato da queste grida ha immediatamente chiamato la polizia, ma il fatto si sarebbe consumato di lì a poco con i 2 proprietari dell'appartamento che hanno inseguito i ladri, uno dei quali è rimasto nella colluttazione ferito e poi riportando ferite mortali qui nel vano ascensore, oggi da questa mattina fuori uso. Questa è una zona calda di Mestre, si trova a cavallo tra via Cappuccina e via Piave, zone notoriamente conosciute per lo spaccio, il degrado e gli episodi di criminalità. Nazionalità moldava sia per lo zio e il nipote residenti in questo appartamento sia per i 3 ladri. Ora è tutto al vaglio degli inquirenti e la Polizia di Stato che sta analizzando anche le testimonianze dei vicini, sta prendendo al vaglio le testimonianze dei vicini di casa, ma di più non si sa soltanto che, come vediamo, l'appartamento risulta transennato e così l'ascensore da questa mattina fuori uso. E da Mestre è tutto, linea allo studio. Maria, grazie davvero a te e Sandro Ponchio per questo collegamento. Chiaramente è tutto in evoluzione, la dinamica, come diceva la nostra Anna Maria Parisi, è al vaglio della Polizia di Stato. Di certo Mestre in questi giorni, in questo periodo, oggi più che mai, è al centro dell'attenzione, sorvegliata speciale, la zona della stazione, la zona di via Piave, e questo è un fatto che chiaramente farà discutere. Non c'è solo la cronaca, c'è anche un dibattito sociale politico in corso, e vedo collegata, ritorniamo sulle strade del Veneto per una storia di tutt'altro tenore, vedo collegata la nostra Chiara Gaiani con Federico Cibotto da Cadoneghe. Anche Cadoneghe in questi giorni è stato al centro di tanta cronaca, di tante polemiche, ma ci racconta tutto perché c'è un epilogo per certi versi clamoroso. Chiara Gaiani. Chiara, buongiorno.
Cristian, buongiorno a te e a tutti i telespettatori. Sì, ieri sera intorno alle 21:30 qui c'è stata un'esplosione. Il Velox, uno dei due incriminati lungo la strada del Santo in cui ci troviamo con il collega Federico Cibotto, è stato fatto esplodere. Un piccolo ordigno, in realtà forse neanche un ordigno, un grosso petardo, così gli inquirenti che comunque stanno indagando su quanto è accaduto, ha causato gravi danni. Sono due gli apparecchi, questo diciamo è il primo che si incontra venendo da Padova. Come potete vedere, alla base del Velox è stata danneggiata tutto l'asfalto, c'è un piccolo buco. L'esplosione poi, deflagrando, ha causato un danno anche alle antenne della telecamera che serviva poi per la registrazione. Un vero e proprio caso, quello sollevato dai due autovelox posizionati dal comune di Cadoneghe con l'autorizzazione della prefettura lungo questa strada. In poche settimane sono state davvero migliaia le multe, dicono 24.000, pare sia una stima per difetto, si arriva alle 40.000, ma allora ricostruiamo quanto è avvenuto ieri sera qui nel nostro primo servizio. Sono le 21:30 di mercoledì quando un boato terribile terrorizza tutti i residenti di quest'area lungo la strada del Santo, sentito fino a Vigo d'Arzere. A esplodere uno dei due autovelox della Discordia, posizionato da fine giugno sul limite dei 50 km all'ora in questo tratto di strada passata da regionale a comunale. Un grosso petardo, forse di fabbricazione artigianale, questo è l'ordigno fatto saltare da una persona la cui immagine sarebbe stata registrata dalle telecamere della zona. Immediato l'allarme. Sul posto sono arrivati i vigili del fuoco e i carabinieri che stanno conducendo le indagini. L'ordigno, che è stato posizionato alla base dell'autovelox facendo un fortissimo rumore a causa del tombino chiuso, è adesso al vaglio degli artificieri. Nel frattempo, nel comune della Cintura, i residenti sono sotto shock. Tanta la paura come tanta l'esasperazione dei cittadini che anche ieri hanno fatto la fila davanti al comando della polizia locale a causa delle multe scattate dai due Velox posizionati lungo la strada dalla fine di giugno. Sono 40.000 le sanzioni elevate, con automobilisti che hanno collezionato anche oltre 30 multe. L'autovelox è posizionato lungo questa arteria a una velocità di 50 km/h. La maggior parte delle infrazioni che sono state rilevate sono infrazioni che vanno dai 57 ai 70 km/h. Avete sentito un numero impressionante di cittadini, tanti davvero arrabbiati. Si sono organizzate varie pagine sui social, anche un gruppo WhatsApp. I commenti dopo quello che è stato considerato un attentato, quello di ieri sera, sono vari e dei più disparati. Il sindaco, che adesso vi faremo sentire, ci ha rilasciato un'intervista pochi minuti fa, ci ha raccontato che anche un'altra telecamera lungo questa strada è stata danneggiata proprio nelle ultime ore con una pistola scacciacani. Come vedete la tensione è altissima. Allora sentiamo le parole del sindaco di Cadoneghe, Marco Schiesaro. Io ringrazio il collega Federico Cibotto per la collaborazione tecnica e poi da Cadoneghe restituisco la linea allo studio. Un atto gravissimo quello accaduto ieri sera, l'ho definito così. Gravissimo e direi anche barbaro. Nella notte di ieri, verso alle ore 22 circa, si è udito un forte boato, un bagliore e poi tanto fumo, ed si è udito un po' in tutto l'isolato, addirittura fino a Ponte Vigo d'Arzere e a Vigo d'Arzere, quindi pensate la forza anche dell'esplosione. È un atto barbaro perché qui non siamo in Burundi, qui siamo in un paese civile e si usano metodi civili per rappresentare ogni tipo di rimostranza che qualsiasi cittadino nelle sedi opportune volesse farlo, ma mettere della polvere da sparo e far scoppiare in pieno centro abitato alle ore 22 circa e far saltare una strumentazione che è stata posizionata lì per decreto dalla prefettura di Padova, chiesta dai cittadini, in un momento in cui stavano per passare anche dei ragazzi in prossimità di terrazze e di cittadini residenti. Pensate che l'esplosione ha fatto volare letteralmente in aria tutte le tombinature nei pressi del Velox. Se passava una macchina di là o passavano dei bambini, probabilmente oggi staremmo raccontando un'altra storia.
C'è stato anche un altro atto, ci raccontava proprio poc'anzi. Sì, la polizia mi ha riferito circa un'ora fa che probabilmente con una strumentazione, una pistola, una carabina, un fucile, non siamo in grado oggi di capire, almeno in questo momento perché è molto fresca la cosa, hanno sparato su una telecamera poco dopo, quindi verso direzione Campodarsego. Ecco, questo fa capire la barbarie e soprattutto io provo profondo disgusto per chi soffia sul fuoco della polemica e non aiuta le persone invece a, diciamo così, a comprendere le motivazioni per le quali lì sono stati messi degli strumenti di contenimento della velocità. Sono stati chiesti dai cittadini e ci sono stati dei morti e dei feriti. Non lo dice il sindaco di Cadoneghe, lo dicono le forze dell'ordine su precise e puntuali rimostranze, dossier, documenti che hanno presentato al prefetto. Chi si lamenta però che si sta anche organizzando via WhatsApp, eccetera, loro li incontrerà, sindaco? Io non ho ricevuto nessuna richiesta di incontro. Sappia che io non ho mai fatto un giorno di ferie, io sono sempre stato qua e continuo sempre a ricevere i cittadini come ho sempre fatto e le posso anche assicurare che i cittadini non vengono qui e non vengono a imprecare o ad offendere, capiscono che quella strada è una strada pericolosa e che si deve rispettare il limite dei 50 all'ora. Chiedono chiaramente come poter risolvere una situazione contingente o se possono vantare qualche diritto anche per poter essere, diciamo, ridotte le sanzioni, ecco. Ma non lo decide il sindaco, lo decidono le istituzioni preposte, in questo caso i giudici. Ma io ci tengo a precisare che i metodi barbari, e non sono da paese civile, non si mettono le bombe in centro abitato per cercare di cambiare le cose, anzi, e la gente lì è sgomenta, incredula per quello che è accaduto. Queste le parole molto dure del sindaco di Cadoneghe, Marco Schiesaro. Il fatto è eclatante, la polemica è nota e come vedete, come sentite, i toni sono assolutamente esacerbati. Ma rimaniamo sulle strade del Veneto per una tragedia davvero sfiorata, l'ennesima. Ve ne stiamo raccontando tante in questi giorni. Un autobus della TVO è finito in un fossato nel pomeriggio di ieri a San Biagio di Callalta. Le immagini sono impressionanti. È stato un attimo, il bus di ATVO si è fermato lungo via Silvio Pellico a Spercenigo per permettere ad un camion che proveniva dalla direzione opposta di passare. La strada infatti in quel tratto è piuttosto stretta. A causa probabilmente delle piogge abbondanti di questi giorni il ciglio della strada ha ceduto ed il mezzo è scivolato finendo nel fossato con circa 30 centimetri d'acqua. Questa è la ricostruzione fatta proprio da ATVO. 6 persone sono rimaste ferite, tutti sono stati trasportati con diverse ambulanze all'ospedale di Treviso, nessuno sarebbe in gravi condizioni. Sul posto è atterrato anche l'elicottero del SUEM 118. Paura tra i passeggeri che sono stati fatti uscire dal mezzo e poi soccorsi dai sanitari. Tra i primi ad arrivare sul luogo dell'incidente un vigile del fuoco che abita nelle adiacenze e che ha dato immediatamente l'allarme. Il bus stava effettuando la linea Pordenone-Sandona di Piave e trasportava 7 passeggeri. Una strada questa pericolosa, ci dicono i residenti. Quando ci sono due mezzi pesanti che su questa strada non riesci a passare o vanno più piano, devono quasi fermarsi per passare. Se vanno in curva, là in fondo sulle curve tendono a uscire giù per il canale. È pericolosa. Ogni volta che vado in bicicletta io e la mia famiglia rischiamo la vita, a piedi in bicicletta. Sono strade di una volta, forse sia la TVO, la MOM e la provincia, le istituzioni di competenza forse dovrebbero un attimino riguardare i percorsi di questi mezzi pubblici, perché è andata bene che non ci siano feriti gravi da quanto abbiamo visto, però magari passa un ciclista, un pedone l'avrebbe schiacciato. La strada è rimasta chiusa per permettere il soccorso dei passeggeri feriti e per il recupero del bus. ATVO ha fatto sapere che il mezzo non ha riportato danni e che domani rientrerà regolarmente in servizio. Sul posto, oltre ai vigili del fuoco, la polizia locale e di carabinieri. L'esatta dinamica è al vaglio delle forze dell'ordine.
E ritorniamo alla serata di lunedì, ve l'abbiamo raccontata con i diretti protagonisti martedì anche nel corso di questa prima edizione. Sono i fatti di Quinto di Treviso sulla Annualese, quando quel pullman di Mom è piombato nel giardino di un'abitazione per evitare l'impatto con un'auto condotta da un 82enne del posto che stava svoltando verso via Tintoretto, stava rientrando a casa. Ebbene, quest'uomo è risultato avere nel sangue un tasso alcolemico pari a 3 volte il consentito. Al momento dell'incidente quest'uomo, questo 82enne, era a bordo del SUV. Gli esami eseguiti la sera stessa sul pensionato hanno rilevato un tasso alcolemico di 1,5 grammi per litro. L'anziano rischia ora la denuncia per guida in stato di ebbrezza e il ritiro della patente. Questa dunque è la cronaca, ritorneremo alla cronaca, ci sono ancora tantissimi fatti dal Vicentino, dal Veronese, lo faremo fra pochissimo, ma ci fermiamo per un attimo. Mestre che è ancora in lutto per la morte di uno dei suoi simboli, di Don Armando Trevisiola. Domani i funerali alle 15 che Antenna 3 trasmetterà in diretta. Con Don Armando Trevisiol se n'è andato un sacerdote sempre attento ai più deboli. Il centro Don Vecchi un fiore all'occhiello per l'assistenza nel territorio e Don Armando era un punto di riferimento per la comunità intera. Il presidente della regione Luca Zaia è tra i tanti che in queste ore partecipano ad un cordoglio profondo e unanime per la scomparsa di Don Armando. Il segretario regionale del Partito Democratico, Andrea Martella, ne ha ricordato la grande umanità, sempre rivolta ad alleviare le sofferenze degli ultimi. Le sue opere, ha scritto Martella, hanno lasciato un segno profondo e indelebile e rappresentano un esempio cui ispirarsi per il futuro. Cordoglio anche ad Eraclea, dove Don Armando Trevisiol era nato il 15 marzo 1929. Gli abbiamo riconosciuto un certificato di benemerito proprio qualche mese fa, che non è potuto venirlo a ritirare lui perché non si sentiva bene ed è venuto in Consiglio Comunale Fratello. Ha fatto veramente tanto e questo gli è sempre stato riconosciuto anche dai nostri concittadini che hanno proprio proposto di premiarlo in qualche modo, di dargli questo riconoscimento. Politici, enti pubblici, associazioni culturali e sportive, cittadini comuni, il cordoglio per la scomparsa di Don Armando Trevisiol è enorme. Uomo e sacerdote straordinario che ha servito la comunità delle persone con amore ed enorme creatività, ha scritto Andrea Ferrazzi, che si è detto orgoglioso di avere operato come ultimo atto da senatore in carica per il conferimento dell'onoreficenza di ufficiale della Repubblica da parte del presidente Mattarella. La parlamentare verde Luana Zanella ha ricordato come Don Armando sia stata una figura di riferimento importante nella sua prima adolescenza. Lei giovanissima guida, lui giovane prete che seguiva i primi passi della vita comunitaria. Per l'assessore Renato Boraso, Don Armando Trevisiol è stato un uomo dal cuore immenso. Se in questi tempi difficili, ha scritto Gianfranco Bettin, cerchiamo idee, forza, volontà e ispirazione per migliorarli, è anche a queste generose e illuminanti eredità che dobbiamo guardare. Nel numero speciale dell'incontro, il settimanale della Fondazione Carpinetum, Don Gianni Antoniazzi racconta: Don Armando aveva cura dei poveri perché lui era stato povero e in seminario aveva avuto fame. Fra qualche decennio sarà più chiara l'eredità di questo sacerdote di Mestre. Presieduti dal patriarca Francesco Moraglia, i funerali di Don Armando Trevisiol si svolgeranno venerdì 11 agosto alle ore 15 nella chiesa parrocchiale dei Santi Gervasio e Protasio di Carpenedo. La cerimonia sarà trasmessa in diretta da Antenna 3. Quindi domani in diretta le esequie di Don Armando, una lunga diretta con Nicola Zanetti, sul posto ovviamente tutti i nostri operatori per raccontarvi una giornata di lutto ma anche di riconoscenza da parte di tutta la comunità mestrina nei confronti di questo sacerdote. E noi adesso apriamo un'altra pagina, è l'altro tema rovente di questa estate 2023, le migrazioni, i migranti che stanno arrivando in Italia e di conseguenza anche in Veneto, tra i 100 e i 150 al giorno. Come sapete c'è un dibattito in corso soprattutto tra i sindaci, accoglienza diffusa sì, accoglienza diffusa no, caserme, così a Battaglia Terme, dove per noi c'è il nostro Federico Fusetti. Buongiorno Federico.
Sì, buongiorno a te, buongiorno ai telespettatori. Siamo a Battaglia Terme, insomma in questi giorni stiamo cercando un po' di chiedere ai sindaci del territorio sulla vicenda migranti cosa sanno, quali sono le sensazioni, insomma anche quali sono ovviamente le loro opinioni. Insomma, si è parlato anche di Battaglia Terme come di un possibile mini hub, questo, qualcuno addirittura è arrivato a dire anche questo. Sindaco Massimo Momolo, come si sente e qual è la situazione che anche diciamo, percepisce lei nel suo comune? Ma intanto devo dire che Battaglia Terme è dal 2014 che conosce questa realtà, la realtà insomma, dei migranti. L'abbiamo conosciuta fin dall'inizio, siamo stati, penso, fra i primi comuni ad ospitare richiedenti asilo tramite una cooperativa, all'epoca si chiamava Eco Officina, poi ha cambiato più volte nome, ma sostanzialmente il soggetto è sempre il medesimo, insomma, gestisce attualmente quello che era un albergo termale che è stato declassato ad ostello e è abilitato per una capienza di 80 persone e abbiamo però la sensazione che in questo periodo, complice insomma, il fatto che continuano questi arrivi, veramente in numero esponenziale cresciuto in Sicilia, Lampedusa eccetera, che abbiamo la sensazione, ne vediamo parecchi di più a camminare per le strade o a gruppetti sulle panchine eccetera, quindi la sensazione è che siamo tornati ad essere un comune che ospita una grande quantità in rapporto alla popolazione. Battaglia è un paese di 3.800 abitanti, una superficie di 6 km quadrati, il più piccolo della provincia come superficie, ed è un paese che ha accettato di buon grado fin dall'inizio questa convivenza con i profughi, con i richiedenti asilo. Però dopo 9 anni che i governi che si sono via via succeduti abbiano continuato a trattare questa come una emergenza, io lo trovo imbarazzante, quantomeno, ecco, voglio essere diplomatico, però uno Stato che abbia delegato completamente il ruolo di accoglienza alle cooperative, secondo me ha abdicato ad un ruolo fondamentale perché è gestita dallo Stato l'immigrazione, però è delegata di fatto alle cooperative. Le cooperative sono dei privati, sono degli imprenditori che badano ai loro interessi, non è, voglio dire, una cosa fuori illecita cercare di fare del guadagno, però adesso io credo che con quelle che sono, prima si parlava di 35 euro al giorno per sostenere, ospitare questi migranti e avevano l'obbligo le cooperative di fare anche alfabetizzazione e altre attività. Adesso io credo che con i 24, mi pare siano adesso al giorno quello che ricevono dalle prefetture, più di fare vitto e alloggio io credo non facciano, e quindi c'è il pericolo che magari dopo un anno e mezzo che persone sono qui provenienti da paesi francofoni o anglofoni non sappiano dire più di ciao e credo che questo non vada bene. Allora per questo io ho detto che forse uno Stato che affrontasse con serietà e in prima persona il problema avrebbe dovuto in 9 anni organizzarsi meglio. Per questo dicevo che con tante caserme che abbiamo abbandonate, magari qualcuna si poteva per un periodo dedicarla a una prima ospitalità di queste persone. Si riconoscevano, gli si insegnava l'italiano, magari gli si insegnava anche un mestiere e dopo doveva essere l'accoglienza diffusa la vera risposta, perché non è pensabile che si possano realizzare ancora degli hub. Per Battaglia 80, 100, 120, non so quanti siano, sono comunque un numero che è spropositato rispetto alla popolazione di 3.800 abitanti e una superficie di 6 km quadrati. Lei diceva una sensazione, perché in realtà lei non può andare a controllare in questo albergo com'è la situazione. No, l'accesso lì non è consentito. Io spero, credo, che la prefettura faccia i dovuti controlli, anzi se la prefettura mi dice sono 80, io non ho motivo di dubitare che non siano 80, me lo dice la prefettura e chiaramente è un organo dello Stato che me lo dice. Certo mi piacerebbe essere tranquillizzato per dire abbiamo fatto il sopralluogo anche la settimana scorsa ed effettivamente è così. Se poi volessero invitarmi al sopralluogo sarei ben felice di accompagnarli. Si sente un po' insomma anche abbandonato anche lei come sindaco? Beh, la realtà è che come sindaci questo è un problema che ci passa sopra a tutti quanti. Ci sono quelli che hanno, tra virgolette, la fortuna di non avere questo problema perché magari
non hanno una cooperativa nel loro territorio, ma qui a Battaglia è una cooperativa che è stata molto capace di vincere bandi nelle varie prefetture. Da noi il problema è continuato, c'è il problema, questa realtà esiste e io credo che la risposta vera sia quella che sta dicendo anche il presidente dell'ANCI, il sindaco di Treviso, un'accoglienza diffusa. Era una cosa che quando lo dicevo io 9 anni fa venivo preso a fischi, però adesso credo che sia maturata un po' la convinzione che se il peso viene un po' equamente distribuito, ci sono tante associazioni, parrocchie, eccetera, che darebbero una mano. Però per Battaglia 80-100 è un numero che è improponibile. Grazie al sindaco Massimo Momolo, vi restituisco la linea, insomma, continueremo ovviamente a parlare in questi giorni ancora di questo fenomeno, insomma, da questo viaggio a Battaglia vi restituisco la linea. Federico, grazie davvero a te e al tuo ospite e ovviamente a Cristian Roque Alende per la parte tecnica. Torneremo a occuparci di immigrazione anche nel proseguo di questa prima edizione, ma c'è la cronaca e ci sono tanti fatti, come vi dicevo in apertura. Ritorniamo sull'omicidio di via Durighello a Padova. I fratelli Rachipai hanno presentato istanza di scarcerazione al Tribunale del riesame. Un tentativo di legittima difesa. Su questo si baserebbe l'istanza di scarcerazione depositata al Tribunale del riesame da Ilmi e Clinton Rachipai, i fratelli albanesi accusati dell'omicidio di Albert Deda e del tentato omicidio di 2 connazionali avvenuto in via Durighello a Padova lo scorso 23 luglio. Un delitto tutto da chiarire. I 2 fratelli sono incensurati, non ci sarebbero infatti problemi legati alla malavita all'origine del delitto. Da chiarire soprattutto da dove siano arrivati i coltelli. Le certezze restano legate alla fuga dei 2 fratelli che a bordo di una Clio hanno tentato di scappare dall'Italia ma sono stati bloccati a Gorizia dalla polizia stradale a pochi chilometri dal confine con la Slovenia. I 2 fratelli restano in carcere a Vicenza e Rovigo in attesa della decisione dei giudici del riesame. Alpago sotto shock, si è tolto la vita nel carcere di Opera a Milano dopo 2 mesi di detenzione. Italo Calvi, 56 anni, di Farra d'Alpago, condannato in via definitiva a 5 anni e mezzo di reclusione per bancarotta fraudolenta per il crack dell'IC Group di Pieve d'Alpago. La sua azienda ha dichiarato nel 2010. Ha provocato sconcerto in Alpago la notizia della morte improvvisa di Italo Calvi, 56 anni. Nella notte fra domenica e lunedì l'uomo si è tolto la vita in una cella del carcere milanese di Opera, dove era detenuto da un paio di mesi per scontare una condanna di 5 anni e mezzo per reati fallimentari per bancarotta fraudolenta legata al fallimento della società IC Group di Pieve d'Alpago, di cui era amministratore. Rifugiatosi in Germania, dove risiedeva da anni, Calvi si era costituito da poco alle autorità italiane, accettando così di scontare la pena confermata in via definitiva dalla Cassazione. Secondo indiscrezioni, Italo Calvi era malato e pare fosse in attesa di misure alternative. Il gesto estremo l'ha strappato alla vita e ai 2 figli che vivono in Alpago e che hanno appreso la notizia lunedì direttamente dalla struttura carceraria milanese. Nei confronti di Calvi e degli altri imputati per il crack della IC Group, contestazioni di distrazione di crediti per diversi milioni di euro vantati da fornitori di beni e servizi. Un passivo di oltre 11 milioni di euro, l'evidenza della società di Pieve d'Alpago al momento del fallimento nel 2010. Sul corpo di Italo Calvi la magistratura milanese ha disposto l'autopsia. Soltanto dopo gli accertamenti giudiziari la salma potrà essere restituita alla famiglia per la cerimonia funebre. Per il carcere di Opera si tratta del 42esimo suicidio in cella da inizio 2023. Nel Veronese ora abbiamo paura, anche la nostra vita è rovinata, sono le parole della compagna del 39enne che ha travolto e ucciso il 13enne Chris Abom a Negrar dopo la spedizione punitiva di una trentina di persone che hanno tentato di entrare in casa armati di sassi. Una trentina di persone hanno cercato di sfondare la porta e di aggredire il signor Begalli. Purtroppo è una situazione che fortunatamente non è degenerata, adesso credo abbia fatto denuncia e quindi staranno facendo le indagini sugli autori di questo tipo di
spedizione punitiva. Sono arrivati armati di sassi, incappucciati, hanno urlato, minacciato, insultato e preso a calci e pugni la porta di Davide Begalli, il 39enne che lo scorso 31 luglio ha travolto ed ucciso il 13enne Chris Obengabon. L'uomo si trova agli arresti domiciliari a casa della compagna. Ragazzi di colore hanno raccontato alcuni testimoni. Ora i carabinieri hanno acquisito le immagini delle telecamere di videosorveglianza della palazzina che hanno ripreso l'aggressione per identificare i responsabili della spedizione punitiva, momenti di vero terrore. Certo, perché c'è anche un figlio minore che abita con loro, quindi la situazione non è sicuramente tranquillizzante. Si cerca ora una soluzione alternativa, un posto più sicuro, una struttura, anche se l'avvocato ci spiega in questo momento, in questo periodo, non è così facile. Certamente i carabinieri sono stati allertati, quindi intensificheranno i controlli anche per proteggere il signor Begalli. L'avvocato sta ancora valutando la possibilità di presentare istanza al Tribunale del riesame. Il 39enne continua intanto a ribadire la sua verità sulla tragedia. Ha sentito il colpo sull'autovettura ma non si era reso conto che potesse essere una persona piuttosto che un cartello stradale o qualche altro corpo inerte che ha colpito la macchina. Questa è la versione che ha reso e che ha ribadito sempre anche davanti ai giudici. A Negrar sono molte le iniziative per ricordare il 13enne, il suo sorriso, la voglia di vivere, la sua passione per il calcio. Anche la nostra vita è distrutta, ha detto fra le lacrime la compagna del 39enne. I funerali si svolgeranno sabato 12 alle 10 nella chiesa parrocchiale di Negrar. Parliamo adesso di truffe agli anziani. La campagna di informazione e formazione sta portando frutti, almeno nel Padovano. A Padova città 3 anziane sono riuscite a sventare i tentativi e ad avvisare la polizia. 3 tentativi di raggiro ad altrettante anziane nel Padovano, 3 fallimenti con contatto quasi immediato della polizia. Sono buone notizie finalmente quelle raccolte su questo fronte. Episodi quasi fotocopia quelli accaduti tra martedì e mercoledì, tutti per fortuna con un lieto fine per merito della prontezza di riflessi delle 3 donne che non si sono perse d'animo e hanno subito capito che si trattava di un tentativo di truffa. Nei primi 2 casi è stato il finto nipote a contattare le anziane, aveva causato un incidente e aveva urgente bisogno di soldi. Le nonnine non hanno esitato un attimo, dapprima una bella romanzina al telefono, poi con il cellulare la telefonata al 113. Alla terza vittima i malviventi hanno occupato sia il telefono fisso con la finta richiesta del nipote, sia il cellulare con il sedicente avvocato pronto a raccogliere soldi e gioielli. La nonnina ha quindi ben pensato di correre a casa dei vicini per chiamare le forze dell'ordine. Un esempio da imitare questo, ricordando che anche se qualcuno si presenta in divisa è meglio verificare tutto chiamando il 112 o il 113. Nel frattempo continuano le indagini per bloccare anche questi truffatori, 2 i campani assicurati alla giustizia la scorsa settimana dagli agenti della squadra mobile di Padova. E rimaniamo nel Padovano, dove i carabinieri forestali hanno scoperto un vero e proprio lager per animali. 17 cani sequestrati, di cui 10 cuccioli con meno di 10 giorni d'età. L'operazione all'Arcella a Padova dei carabinieri del nucleo forestale insieme alla polizia locale cittadina e ai responsabili veterinari dell'ULSS 6 Euganea. I carabinieri sono entrati in un condominio di via Cabrini all'Arcella dopo la segnalazione dei residenti di forti e sgradevoli odori provenienti dalla cantina. Qui i militari dell'Arma hanno trovato un vero e proprio canile abusivo con animali di varie razze, tra le più alla moda American Bully, Barboncini Toy e Amstaff. I cani vivevano in condizioni igieniche raccapriccianti, in gabbie anguste, in locali bui e umidi. Le bestiole sono state quindi affidate ai veterinari dell'ULSS 6 Euganea e portati al canile di Rubano per ricevere le cure del caso. Al proprietario degli animali, un italiano di mezza età, è stato notificato un decreto di sequestro della struttura ed è stato indagato per detenzione di animali in condizioni incompatibili con la propria natura. Gli inquirenti ipotizzano che i cuccioli siano stati allevati per poi essere venduti a privati in un secondo momento.
Continuiamo a parlare di animali, ma cambiamo decisamente prospettiva. Andiamo nel Bassanese, soprattutto nelle montagne vicentine, dove i lupi sono davvero scatenati. E c'è la proposta shock del consigliere regionale Finco. Se questi animali faranno male a qualcuno, denunceremo lo Stato. Ma ci spiega meglio, perché lo vedo collegato con il nostro Ferdinando Garavello, lo stesso Finco. Buongiorno Ferdinando. Buongiorno anche ai nostri telespettatori. Oggi parliamo di lupi, di un problema molto sentito in tutto il Veneto, ma in generale nell'altopiano dei 7 comuni, dove continuano senza freno le predazioni da parte dei selvatici ai danni delle malghe. Ne parliamo con il vicepresidente del Consiglio regionale del Veneto, Nicola Finco, che da tempo si sta occupando di questo problema per cercare una soluzione. Vicepresidente, che cosa si può fare? Diciamo che la situazione continua ad essere molto grave, in quanto sul nostro territorio continuano le predazioni. Spesso e volentieri gli allevatori sono ostaggio di lupi, perché ormai si ritrovano all'interno delle stalle o fuori dalla porta delle malghe, e purtroppo le risposte a livello nazionale tardano ad arrivare. Da anni si sta parlando di un piano di contenimento del lupo, però spesso e volentieri vediamo che sia i ministri dell'agricoltura ma anche quelli dell'ambiente sono spesso e volentieri ostaggio delle lobby ambientaliste, e questo sta creando veramente un danno serio a tutto il comparto, in quanto in alcune malghe molti allevatori hanno già riconsegnato le chiavi ai comuni, in quanto sono stanchi di queste predazioni, e molti denunciano sempre meno questi attacchi predatori, perché poi la filiera burocratica è lunghissima per avere poi un risarcimento minimo. Chi oggi va in montagna va per non solamente portare avanti una tradizione millenaria, ma soprattutto per mantenere vivo quello che è, mantenere viva l'economia di montagna, mantenere viva anche quello che è la biodiversità, quindi i pascoli e tutta la filiera che ne consegue. Quindi noi oggi a livello nazionale stiamo premendo perché venga adottato un piano, ma che sia però un piano serio e non un piano farlocco che poi alla fine porti a poco o nulla. Qual è il problema in questo momento con gli abbattimenti, i contenimenti? Diciamo che, a parte che ci troviamo in una situazione di disparità, nel senso che si sta parlando in queste ore di autorizzare il Trentino Alto Adige all'abbattimento dei lupi in nome dell'autonomia, mentre in Veneto o nelle altre regioni d'Italia questo non è ancora possibile. E già questo un qualcosa di scandaloso, perché se il lupo non è più in via di estinzione in Alto Adige e in Trentino, non lo è nemmeno in Veneto, visto le continue predazioni. Ma soprattutto il piano che è stato presentato a livello nazionale è un piano che prevede ovviamente l'esclusione degli abbattimenti nelle aree protette, e poi prevede delle misure di contenimento solo nei casi in cui il lupo cerchi di aggredire l'uomo. Quindi prima deve succedere un fatto grave, quindi magari come abbiamo visto qualche mese fa con l'orso che ha ucciso una persona in Trentino, quindi solamente dopo si può intervenire. Quindi questa è pura follia, perché vuol dire che l'animale arriva prima dell'uomo, cioè che prima bisogna tutelare l'animale prima di tutelare l'uomo, e questo penso sia veramente anche un segnale di disprezzo non solamente nei confronti di magari, ma anche proprio della figura dell'essere umano, perché se oggi il cane, il lupo vale di più di un essere umano, questo la dice lunga anche sulla sensibilità che hanno certi amministratori a livello soprattutto nazionale. A questo punto abbiamo capito, il tema è molto complicato, c'è chi se ne sta occupando come il vicepresidente del Consiglio regionale Nicola Finco, che ringraziamo. Io ringrazio voi, di sicuro se va avanti questa situazione è un'idea, la butto là, però forse sarebbe il caso anche di iniziare a denunciare lo Stato, perché nel caso in cui si verificasse una situazione analoga a quella dell'orso in Trentino, nel caso in cui succedesse qualcosa a qualche allevatore o a qualche comune cittadino che si trova il lupo fuori dalla porta di casa, forse lo Stato dovrebbe iniziare a risponderne, e a rispondere anche seriamente. Con quella che suona come qualcosa di più di una provocazione vi cediamo la linea. È sicuramente una proposta molto forte, parlavate di un tema complesso, di certo molto divisivo. Io prima di andare in pubblicità per 30 secondi vi ricordo i fatti di questa giornata. Ci siamo già collegati con la nostra Anna Maria Parisi, è la notizia di apertura di diversi siti, così la Gazzettino Online, scoprono i ladri in casa, scoppia una lotta furibonda, uno dei malviventi cade dalle scale e muore
rumore successo a Mestre, qui si parla anche di una testimonianza di una vicina di casa che dice: ho sentito un trambusto ma non ho aperto la porta. Le indagini sono in corso e sono state affidate alla Polizia di Stato di Mestre. Questo ovviamente è successo in una zona molto calda della città, dove il tema sicurezza e ordine pubblico è sempre all'ordine del giorno. E poi ci sono i fatti di Cadoneghe, quell'autovelox definito killer che è stato fatto saltare in aria praticamente questa notte. C'è stato un boato, i residenti sono stati tirati giù dal letto, si sono viste anche delle fiammate. Parliamo dell'autovelox delle polemiche in queste settimane, ne abbiamo parlato più volte, migliaia e migliaia di multe e quindi con toni esacerbati anche da parte degli automobilisti. Certo, insomma, qui parliamo di un fatto davvero eclatante. Poi in apertura di telegiornale ci siamo collegati con la nostra Daniela Sizzia e abbiamo sentito le parole di un giovane Thomas di Pieve di Soligo che ieri sera solo per un soffio non è rimasto coinvolto gravemente in un incidente stradale, ma la sua macchina è danneggiata. Ebbene, ha lanciato un appello forte e chiaro al pirata della strada. Non so se abbiamo le immagini, Francesca, in caso ne riproponiamo nel corso di questa prima edizione. Parliamo dell'incidente che ieri sera, eccole, grazie mille, si è registrato per l'appunto a Pieve di Soligo. Questa è la macchina di Thomas, pesantemente danneggiata, che è stata buttata fuori strada da un pirata della strada. Ebbene, si cerca questo pirata della strada. Si tratterebbe di una Golf Serie 5 nera che ha tamponato l'auto che vedete a fortissima velocità. Ma abbiamo ancora tanto da raccontarvi da tutto il Veneto. C'è anche una polemica furibonda a Torri di Quartesolo che riguarda la gestione di un'area nomadi, ma tutto questo dopo la pubblicità, fra poco. Di nuovo in diretta per continuare a raccontarvi questo giovedì 10 agosto a Nord-Est, tanti i fatti, vi dicevo e vi abbiamo raccontato di quel ladro morto nella notte a Mestre, caduto dalle scale nel tentativo di mettere a segno un colpo. Era con altri due malviventi. Su questo fatto eclatante stanno indagando gli uomini della polizia. Poi l'autovelox delle polemiche a Cadoneghe, che è stato fatto saltare in aria mentre a Treviso è caccia al pirata della strada che ieri stava provocando una tragedia nella zona di Pieve di Soligo. C'è l'appello di un ragazzo raccolto da Daniela Sizzia, lo sta cercando perché la macchina ha riportato danni enormi, quindi insomma c'è anche questo aspetto. Fra poco ci collegheremo con il senatore Luca De Carlo per fare il punto dell'attività di governo. Torneremo a parlare di granchio blu, ma anche di una specifica richiesta che arriva dal Bellunese e che ha a che fare con gli atti del processo del Vajont. Andremo poi sul Delta, a Rosolina Mare, per parlare di Ferragosto e di sicurezza in spiaggia. Però vedo collegato, lo saluto e lo ringrazio come sempre, Carlo Inghilleri con Simone Squarcina da Vicenza, perché c'è una polemica a Torri di Quartesolo, ma ci racconta tutto Carlo Inghilleri. Buongiorno Carlo. Buongiorno a tutti i telespettatori da Torri di Quartesolo. Ci troviamo proprio davanti alla piazzola che ospita da 20 anni i nomadi. Ci sono alcune roulotte, alcuni camper e qui a Torri di Quartesolo riesplode la questione proprio sui nomadi, perché il sindaco, che ringrazio per essere qui, buongiorno a Diego Marchioro, ha annunciato che verranno fatti dei lavori su questa piazzola per attrezzarla a favore dei nomadi.
Diciamo a favore dei nomadi e a favore di tutti, nel senso che se noi la nostra priorità sono le condizioni igienico-sanitarie, dobbiamo garantirle, quindi piazzeremo dei bagni e delle docce. Per una spesa di quanto? Per una spesa di 25.000 euro. Poi diciamo che verrà anche chiuso questo ingresso da via Savona, verrà chiuso, nel progetto è previsto anche questo, che possono entrare dall'altra parte. Diciamo che si va in qualche modo a alleggerire questa zona dove ci troviamo, che è una zona tra l'altro anche commerciale, ci sono delle attività commerciali. Esatto, sì, l'idea è quella di alleggerire la pressione su questa zona qua. Stavo dicendo che comunque la nostra priorità sono le condizioni igienico-sanitarie che dobbiamo garantire soprattutto per i minori che vengono accompagnati a scuola da un anno a questa parte, assieme a Caritas vengono accompagnati a scuola e quindi frequentano in maniera regolare. Credo che sia una delle speranze questa, cioè il fatto che i ragazzi ricevono l'educazione e abbiano la possibilità in futuro anche di scegliere di studiare di più. Ecco, questo è già successo, ma senza un'effettiva conclusione, perché poi il lavoro è la questione. Certamente però le polemiche non sono legate al fatto che i ragazzi vanno a scuola, le polemiche sono fatte e sono nate dal malcontento di qualcuno che dice si vanno a investire dei soldi del comune di Torri di Quartesolo per attrezzare una piazzola, che tra l'altro non è neanche un campo nomadi, è una piazzola dove i nomadi si trovano da 20 anni, ma sono delle piazzole di sosta. Certo. Non abbiamo mai istituito campo nomadi e mai lo faremo. Anche perché, in pratica lo sono se andate ad attrezzarle. Anche perché è un'attrezzatura che si trova anche nelle piazzole dei camper e dei campeggi, quindi è la stessa cosa. E in ogni caso il nostro progetto si chiama Oltre il Campo. Perché? Perché noi abbiamo intenzione di creare le condizioni perché queste persone trovino poi un alloggio, o un alloggio atero o un alloggio in altra maniera, ma diventino, siccome lo sono già stanziali, che diventino stanziali nel vero senso della parola, che abbiano una casa dove abitare e non più dentro a piazzole che non garantiscono certo una vita agiata. Ecco, il fatto di attrezzare con dei bagni come porterà queste persone a riuscire a diventare stanziali, quindi ad avere una casa? E intanto si devono abituare a tenere a posto un luogo che gli serve, nel senso che se lì ci vanno a fare i loro bisogni e fanno le docce, vuol dire che hanno bisogno di tenere un luogo in maniera decorosa. Bene, quindi insomma voi cominciate intanto ad attrezzarli, spendete più di 20.000 euro, le polemiche le sono state rivolte anche di persona, cosa le hanno detto? Qualche cittadino cosa ha detto? Stanno dicendo effettivamente un po' di tutto, quindi ci sono anche... Facciamo una sintesi del pensiero di chi non è d'accordo. Il pensiero è: spendete i soldi per i nomadi e non considerate invece gli italiani. Io ricordo a tutti che il bilancio del comune varia, diciamo, di anno in anno dai 6 milioni e mezzo ai 7 milioni. Qui stiamo investendo per un anno solo, che è il primo intervento che facciamo, per un anno solo spendiamo 25.000 euro che rappresenta lo 0,34% del bilancio. Tutto il resto viene speso per gli italiani. Bene, io ringrazio il sindaco Diego Marchioro di Torri di Quartesolo, che ha spiegato, è venuto qui proprio davanti alla piazzola dove si trovano i nomadi per spiegarci qual è il suo progetto, per rispondere anche a queste critiche. Quindi lo ringrazio, direi che per quanto ci riguarda per il momento è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie, grazie Carlo Inghilleri con Simone Squarcina da Torri di Quartesolo. Si è collegato, mi dicono, il senatore De Carlo. Grazie senatore, arrivo da lei fra pochissimo perché la cronaca come sempre incombe e ci colleghiamo con la nostra Anna Maria Parisi da Mestre per il fatto davvero clamoroso della notte. Anna Maria. Sì, intanto ci colleghiamo dall'esterno del palazzo dove è successo il fatto, anche per mostrarlo ai nostri telespettatori. Siamo in via Rampa Cavalcavia, questo è il palazzo, il Civico 9, la tragedia al terzo piano, quando ieri notte intorno alle 22:30 3 ladri, dopo essersi arrampicati su una delle transenne del palazzo in fase di ristrutturazione, sarebbero entrati da una delle finestre aperte al terzo piano. Da lì la
colluttazione con i due proprietari e poi sono scappati dalla porta d'ingresso, come abbiamo visto in precedenza, sigillato, così come l'intero appartamento ora sotto sequestro, inseguiti dai due proprietari, zio e nipote. Quindi la gravissima colluttazione, le urla, la richiesta di aiuto da parte degli stessi ladri e dello stesso zio e nipote, con uno dei tre ladri che sarebbe morto all'interno dell'ascensore dopo essere precipitato proprio dall'ascensore. Ora non si capisce come, visto che l'ascensore fino a ieri sera alle 22:30, quindi poco prima di quello che è stato forse un tentativo di effrazione, forse un regolamento di conti, era perfettamente funzionante. Infatti tutti i tre ladri, come lo zio e il nipote, sono cittadini di origine moldava. Ora sono tutti in questura a Venezia per essere interrogati dagli agenti. Ieri subito sul posto gli agenti delle volanti, chiamati da una delle vicine di casa, la dirimpettaia, una signora anziana che era stata appunto allertata dalle grida di aiuto provenire dall'appartamento di fronte. Non sembra convincere la versione fornita dallo zio, ovvero uno dei due proprietari di casa, agli inquirenti, perché inizialmente sembrava che fossero insieme zio e nipote, dopo con una seconda versione dei fatti sembrava che lo zio si trovasse in un altro appartamento, in quel di Oriago, mentre il nipote fosse qui da solo, perché avrebbe detto agli inquirenti: visti i lavori in corso nel palazzo avevamo paura dei furti, quindi ci siamo divisi a mo' di sentinella nei rispettivi appartamenti di proprietà per tenerli monitorati e sotto controllo. Ora la coincidenza vuole che i tre ladri o pseudotali siano di nazionalità, fossero, visto che uno dei tre è morto precipitato nel vano dell'ascensore, sono di nazionalità moldava, così come, ripeto, zio e nipote, quindi potrebbero anche essersi conosciuti prima di questo fatto, potrebbero essere stati amici o comunque conoscenti. Fatto sta che comunque zio e nipote, anche da come raccontano gli stessi vicini di casa, erano 2 giorni che stessero facendo, per così dire, festa. Non si sa a base di che cosa, se festa a base di alcol, di droga o che cosa, o se stessero semplicemente festeggiando qualche ricorrenza, e quindi erano piuttosto rumorosi e noiosi. Tutto questo per dire, scusate, erano rumorosi e festosi, tutto questo per dire che fa strano agli inquirenti che nonostante il trambusto provenisse fortemente dalle scale, 3 ladri si volessero intromettere dentro casa, sapendo e sentendo che ci fossero i proprietari. Comunque le indagini sono ancora in corso, così come gli interrogatori in questura a Venezia. Appena avremo qualche notizia fresca, per così dire, vi richiederemo la linea. Nel frattempo linea a te, Cristian. Assolutamente, grazie Anna, perché insomma sono dettagli importanti quelli che ci dà, insomma la situazione è molto fluida, potrebbe essere qualcos'altro dunque. Anna Maria Parisi, grazie a te. Sandro Ponchio. Senatore De Carlo, partiamo da qui, le chiedo proprio una battuta velocissima. La questione dell'ordine pubblico, della sicurezza a Mestre, non solo a Mestre ma soprattutto a Mestre, è centrale. Insomma, siamo di fronte a un'estate molto calda da questo punto di vista. Sì, siamo di fronte a un'estate calda e a una situazione emergenziale sotto il profilo dell'organico delle forze dell'ordine. E quindi ci sono, il programma è il potenziamento con oltre 6.000 agenti in più che il governo Meloni ha già previsto e che non serviranno, non riusciranno a coprire ovviamente tutto il territorio, perché naturalmente tante questioni sono ataviche e ormai si trascinano da tempo, e quindi hanno creato anche nella società un po' di, non dico come in questo caso, magari zone che sfuggono al controllo delle forze dell'ordine. Comunque sono temi attenzionati, ripeto, la risposta è stata immediata, è quella di 6.000, non basteranno, probabilmente ne prevederemo assolutamente degli altri, come l'intensificazione della questione relativa alle telecamere, che comunque consente, non in questo caso, a volte anche di prevenire
piuttosto che poi dover rincorrere, ma quello che poi tutti i cittadini ci chiedono, e qui io confido molto anche nell'attività del ministro Nordio, è quello che quando v'è una condanna poi i malviventi restino in galera e non siano fuori il giorno dopo, perché questo è quello che dà più fastidio ai nostri cittadini, cioè chi si comporta bene alla fine si ritrova a convivere solo dopo pochi giorni con gli stessi che magari male si comportano. Io ho molta fiducia nel ministro Nordio su questo aspetto e anche naturalmente in tutto il governo Meloni. La famosa certezza della pena. Senta, senatore, approfitto di lei, della sua presenza, per passare in rassegna diversi temi. Insomma, lei che è esponente di spicco dell'esecutivo e della maggioranza in Veneto. Oggi alcuni giornali riportano il fatto che la voce, l'indiscrezione, chi lo sa, che il ministro Urso possa essere candidato alle regionali del 2025 come presidente della regione, quindi un candidato del centrodestra. È una voce fondata, verosimile? Beh, insomma, rispondo con una battuta. Per tanto tempo ci hanno accusati, noi di Fratelli d'Italia, di non avere classe dirigente, adesso saremmo in grado di calare addirittura un ministro, o quello che sta oggi è un ministro con una grandissima esperienza, a fare il governatore del Veneto. Io credo che Urso sia un grandissimo ministro e tra l'altro molto concertato sulle questioni nazionali, e lo ha detto lui stesso, sono concentrato su questo, non ho tempo adesso per queste cose, anzi, però è chiaro che da qui al voto, cioè da qui a quando si presenteranno le liste, saremo sollecitati più volte dalla stampa, anche perché insomma cercare di capire se sarà un candidato di Fratelli d'Italia, se sarà un candidato della Lega, insomma tutto questo affascina anche chi ci ascolta. Dall'altra parte però, mi perdoni altrettanto una battuta, vedo l'autocandidatura di Crisanti e quindi capisco che nel centrodestra la questione non è poi così delicata e così difficile, ecco. Lei dice, ma senta De Carlo, insomma lei dice appunto che il tema affascina, perché stavolta tocca a voi, no? Tocca a Fratelli d'Italia esprimere il governatore. Beh, non so se tocca a noi o se toccherà ad altri. Io credo che noi abbiamo il dovere di far crescere una classe dirigente che, nel caso ci fosse un accordo tra tutte le forze politiche e gli alleati per cui la miglior persona per il dopo Zaia sia una di Fratelli d'Italia, non vedo perché potremmo precluderci. Abbiamo fatto un ottimo risultato alle politiche, stiamo lavorando bene in tanti comuni e soprattutto al governo, abbiamo il dovere di essere pronti. Poi dopo, se sarà di Fratelli d'Italia non lo so, se sarà della Lega non lo so. Certo che quando la gente si prepara, fa crescere classi dirigenti, è in grado di comunque mettere sul tavolo candidati credibili, credo che la concorrenza abbia sempre fatto bene, e quindi diciamo che siamo nella fase del perché no. Siamo nella fase ma scusa, perché dovremmo pregiudicarci? Siamo il primo partito in Italia, non amministriamo nessuna regione del nord Italia, perché dovremmo dire di no a prescindere. Dopodiché valuteremo tante cose, tra l'altro anche il fatto o meno che ci sia il terzo o quarto mandato di Zaia, e tante cose anche a livello nazionale che potranno surgere. Ma insomma, noi abbiamo il dovere sempre di essere pronti e di lavorare per il centrodestra. Dopo, chi lo rappresenterà come vertice ha un'importanza relativa. È importante continuare a mantenere compatta questa coalizione e dare risposte ai cittadini. Ecco, a proposito di risposte ai cittadini, il tema principale in queste settimane, in questi mesi, è quello dell'inflazione, tra l'altro tema che vede impegnato proprio il ministro Urso, reduce dal decreto di lunedì sul caro voli e quant'altro. Non entriamo nel merito degli extra profitti e di tutto quello che di cui si discute giustamente a livello nazionale, però sull'inflazione, visto che è un tema che sta a cuore a tutti i nostri telespettatori, riceviamo ogni giorno decine di telefonate di gente che ci dice ma c'è la frutta che è improponibile, i voli, ecco, cosa possiamo dire a tutte queste persone, senatore De Carlo? Beh, intanto possiamo rassicurarli che veramente stiamo lavorando, e lo dimostrano anche i provvedimenti. Insomma, il fatto che il ministro Urso proprio abbia messo tutti gli attori della filiera
attorno ad un tavolo e sia in qualche modo riuscito a far fare un accordo loro per i mesi appena successivi all'estate relativamente proprio all'aumento dei prezzi, ne è una testimonianza, ma anche quello nei confronti delle banche, che è poi una maniera per tassare quel reddito, chiamiamolo così, assolutamente ingiustificato, irregolare, perché qui si tratta di tassare il 40% degli extra profitti, cioè di quella differenza che le banche hanno tra il prestare le risorse cioè tra i soldi che prestano, tra le risorse che prestano, i tassi con cui prestano i soldi e i tassi con i quali loro danno ai correntisti una remunerazione. Adesso qui con l'innalzamento dei tassi della BCE siamo passati da 0 a 4,5, mentre se tu hai 100 lire o 100 euro in banca, il tasso che ti viene dato per tenerlo in banca è minore dell'1. È evidente che quello è tutto un extragettito che le banche si sono trovate grazie ad una mossa, quella della BCE, che è contro l'economia, secondo noi, che rallenterà la crescita, sempre secondo noi, e che ha aumentato l'inflazione. Chiaro che prelevare da quelle risorse assolutamente con dei profitti esagerati per darli a calmierare poi i prezzi fa parte non di un dirigismo dello Stato, ma di un riequilibrio che lo Stato in momenti particolari è chiamato a fare. Mi sembra naturale e mi sembra che il governo ci abbia messo la faccia. E, tra l'altro sono questioni che da anni rimbalzano, solo che hanno avuto sempre nei precedenti governi risposte totalmente differenti. Si sono tassati i cittadini per favorire le banche, questa volta si fa esattamente il contrario, si tassano le banche per favorire i cittadini. Beh, direi una bella differenza, no? Vi sta dando ragione anche Giuseppe Conte su questo, anche il 5 Stelle. E questo dovrebbe preoccuparci in realtà, però incassiamo questa visione di Conte, sapendo che non l'abbiamo fatta perché ce l'ha detto Conte, ma l'abbiamo fatto perché lo riteniamo necessario. Allora, De Carlo, solo un flash. Prima avete sentito la nostra Anna Maria Parisi e di fatto ve lo avevamo anticipato con il condizionale e adesso c'è proprio l'ufficialità che arriva dagli inquirenti, c'è un'ANSAT al riguardo appena battuta. L'uomo trovato ucciso in un condominio a Mestre è stato scoperto all'interno dell'ascensore del palazzo dentro al quale c'erano anche i 2 occupanti dell'appartamento. Contrariamente alla versione del tentato furto appresa in un primo tempo, si tratterebbe quindi di un omicidio scaturito forse dopo una lite tra persone che si conoscevano. I 2 giovani, secondo quanto si apprende, sono stati fermati con l'accusa di omicidio volontario. Quindi non si tratterebbe di un tentato furto, questa era la prima versione resa. In poche ore, insomma, stanno cambiando le carte in tavola. Allora, senatore De Carlo, ci sono tanti temi, anche temi locali. Quest'anno ricorre il 60° dalla tragedia del Vajont. In provincia di Belluno c'è una richiesta molto forte, quella di tenere a Belluno, all'archivio di Stato di Belluno, gli atti del processo Vajont, che dovrebbero essere ritrasferiti all'Aquila, che è stata sede del processo. Lei si sta mobilitando insieme al territorio, si troverà una soluzione? Guardi, io l'ho detto anche al mio collega e amico sindaco dell'Aquila, Pierluigi Biondi, con cui ho chiacchierato ieri proprio su questo tema, dicendogli che noi sappiamo benissimo, noi bellunesi, che in punta di diritto usciremmo sconfitti da questa richiesta, perché la legge dice in maniera chiara che gli atti del processo relativi al primo e secondo grado restano nella città nella quale i processi sono stati fatti. Credo però che gli atti del Vajont, che sono una ferita ancora aperta nella carne dei bellunesi, lo dimostra anche l'atteggiamento che tutta la provincia ha nei confronti della paventata ipotesi della diga del Vanoi, dove se in tanti posti sono sempre contrari solo magari i sindaci per la sindrome del NIMBY, cioè not in my backyard, cioè non nel giardino di casa mia, solo i sindaci toccati direttamente, in questo caso è tutta una provincia che, scottata da quello che accadde 60 anni fa, si irrigidisce sempre quando sente parlare di nuove dighe, soprattutto di dighe in montagna. E quindi è un dato di fatto che è una ferita che non si è ancora rimarginata. Tra l'altro i bellunesi hanno dimostrato, soprattutto l'Archivio di Stato a Belluno, anche grazie alla direttrice che ha fatto
un'opera meritoria, hanno dimostrato di tenere a quei faldoni, li abbiamo in qualche maniera curati, li abbiamo restaurati, li abbiamo digitalizzati, ed era questo l'oggetto della convenzione, per cui dopo il terremoto erano arrivati a Belluno. Oggi non ci sarebbero più ragioni di diritto per tenerli. C'è una ragione del cuore però, che è quella che vede tutti i tanti protagonisti, non solo della politica ma anche della società bellunese, che vorrebbero rimanessero. Io credo che dobbiamo porci non muro contro muro con l'Aquila, che giustamente reclama gli atti, perché la direttrice anche lì dell'archivio conosce appunto la convenzione firmata e dal suo punto di vista ne reclama giustamente la consegna. Ecco, noi dovremmo riuscire a far capire attraverso la nostra passione che importanza hanno, al di là della burocrazia, questi atti, per riuscire poi a trovare magari una quadra. Io immagino anche a un gemellaggio tra le città di Belluno, la città di Longarone e la città dell'Aquila, proprio per avere un contatto diretto che consenta poi anche non solo uno scambio di documenti, ma anche un rapporto privilegiato che consenta di fluidificare tanti processi come quello degli atti di Belluno. Io mi auguro che la diplomazia riesca a vincere, anche perché, ripeto, se andassimo muro contro muro in punta di diritto, i bellunesi in questa partita non avrebbero ragione, non avrebbero vinto. Assolutamente. Senta De Carlo, una questione particolare che riguarda la provincia di Belluno, in realtà poi mutatis mutandi riguarda anche altri territori. Parliamo di trasporto pubblico locale, parliamo degli investi e scuola, è uno dei temi più incandescenti in questa estate bellunese. Parliamo, lo dico per i nostri telespettatori, di abbonamenti scolastici. Lei ha rivolto una richiesta precisa a Dolomiti Bus, in particolare anche in qualità di sindaco di Calalzo. In 30 secondi me la può spiegare, poi parliamo di Granchio Blu. Faccio una premessa, cioè che il trasporto pubblico locale, soprattutto per gli studenti a Belluno, è una cosa che incide pesantemente. Pensare alle tratte Calalzo-Belluno ha una forte incidenza. Quest'anno poi aumenterebbero gli abbonamenti del 18%, fino all'anno scorso, attraverso varie peripezie, attraverso progetti sperimentali, si era finanziato un livellamento degli abbonamenti alla tratta più corta, e cioè entro i 5 km per tutti, anche quelli che venivano da 40 km, il costo era intorno ai 295 euro. Quest'anno non è più possibile, si sapeva da un pezzo, finanziarli con i fondi di confine, e da mesi Fratelli d'Italia chiede in tutte le salse di capire come è possibile intervenire. Il Comune di Calalzo è già intervenuto stanziando risorse proprie, l'Unione Montana nella stessa maniera. Abbiamo semplicemente chiesto, anziché andare a scaricare il barile su altri, come ha fatto il Consiglio provinciale che dice chiediamo alla Regione di trovare una soluzione, noi abbiamo chiesto di trovare una soluzione a tutti gli interlocutori. Per questo ho chiesto a Dolomiti Bus, che è colei che svolge il trasporto, se nelle more, nelle pieghe del suo bilancio attuale o anche nelle risorse accantonate vi sia spazio per intervenire su questo, dato che la Dolomiti Bus è comunque una partecipata anche della provincia di Belluno. Sono in attesa di capire se queste risorse ci sono e se il socio, cioè la provincia di Belluno, è disponibile a utilizzare quelle risorse per calmierare i prezzi. Credo che sia un atto dovuto quello di cercare di informarsi, di capire se ci sono risorse o meno, e poi sia invece una scelta politica, quella della provincia, se intervenire oppure dire no, non utilizziamo i fondi Dolomiti Bus, ammesso che ci siano naturalmente. Dalla montagna che è alle spalle di De Carlo al mare, Maresti De Carlo, perché lei tra l'altro ieri era a Eraclea e tra domenica e lunedì è stato più volte sul Delta con il ministro Lollobrigida per parlare di granchio blu. Collegato il sindaco di Rosolina, Michele Grossato. Buongiorno sindaco. Voi. Ecco, c'era anche lei, se non sbaglio c'era anche lei, sindaco Grossato, con gli altri suoi colleghi del Delta, con il sindaco Armelau di Chioggia, c'era anche lei nel corso della visita del ministro Lollobrigida tra Delta e Chioggia. È un problema serio per la pesca quello del granchio blu? È un problema serissimo, che sta mettendo veramente in ginocchio un comparto molto importante, che è quello dell'allevamento delle vongole, perché sia la laguna di Caleri, la laguna di Marinetta
nel territorio comunale di Rosolina, ma le altre lagune, tipo la Sacca di Scardovari di Porto Tolle, ormai sono ostaggio praticamente di questo alieno, come viene definito, un alieno buon gustaio purtroppo che si sta nutrendo delle nostre vongole veraci, delle nostre lagune del delta del Po. Perciò il problema è una cosa seria, lo abbiamo analizzato proprio anche domenica con la presenza del Ministro e questo posso dire una nota a favore del Governo, perché c'è stato veramente da subito un serio interessamento e una seria risposta al comparto ittico, e questo ringrazio pubblicamente anche il senatore De Carlo come presidente di commissione, ma tutto l'apparato politico che da subito insomma, si è attivato per aiutare il settore. E qui vediamo le immagini del fine settimana, De Carlo, la vediamo guardare con aria circospetta il granchio blu. Ci racconti, lei ieri poi lo ha mangiato il granchio blu a Eraclea? Credo di essere il bellunese che conosce meglio il granchio blu. Insomma, dopo questa esperienza del fine settimana approfitto anch'io per salutare il mio amico Michele, con cui la nostra amicizia ormai risale a tempi non sospetti, quindi molto prima dei nostri rispettivi ruoli. Sì, il granchio blu è un problema, nel senso che oggi è particolarmente aggressivo, si moltiplica in maniera assolutamente esponenziale e quindi crea un grandissimo problema soprattutto ad un'economia, quella veneta, che vede il 65% del pescato derivante da acquacoltura, il 35% dalla pesca, e il resto d'Italia è esattamente il contrario. Quindi i nostri allevamenti, non solo la pesca, in acquacoltura di cozze e vongole sono particolarmente minati dalla presenza di questo vero killer, che non ha predatori, sono un granchio più grande di lui, che sarebbe meglio ovviamente non introdurre, e da un altro predatore naturale che è l'uomo. E quindi dall'altra parte, oltre ai doverosi interventi che il governo ha fatto immediatamente, cioè 2,9 milioni per lo smaltimento dei granchi pescati, c'è anche quello di supportare poi la filiera nella consapevolezza che il granchio blu in altre parti del mondo è particolarmente richiesto ed è addirittura tutelato come nelle coste del Maryland, dove c'è molta più domanda rispetto all'offerta, tant'è che loro lo importano dalla Cina. Ecco, noi dovremmo essere bravi, anche il Ministero è venuto anche con il capo dipartimento Scalera, il direttore generale Abate, proprio per rendersi conto di eventuali potenzialità che esistono già sul territorio, che possono essere debitamente supportate, per fare in modo che quella che oggi è un problema, cioè il granchio blu, possa diventare tranquillamente un'opportunità. Allora, tra l'altro, ormai insomma, state svelando gli altarini, ma insomma, De Carlo, lei andrà all'Albarella in vacanza, lo ha preso nei giorni scorsi dai giornali, lei sarà tra i VIP che andranno all'Albarella. Grossato, a proposito, come sta andando la stagione a Rosolina e quanto pesa il caro inflazione, l'inflazione, il caro spiaggia, il caro ombrellone? La stagione sta andando bene, abbiamo avuto qualche piccola defezione l'ultima settimana di luglio, però da sabato praticamente facciamo il tutto esaurito in tutte le strutture ricettive. Indubbiamente l'inflazione, il caro carburante e tutto ciò che ne consegue sta dando qualche segno meno per quanto riguarda la capacità di spesa dei nostri turisti, ma è una cosa generalizzata, perché anche confrontandosi con gli altri sindaci della Costa Veneta, ma non solo, anche sulla Riviera Romagnola, indubbiamente il turista, diciamo, che è un po' più attento, ecco, anche se nonostante il periodo di vacanza che uno si riserva ad agosto, indubbiamente quando uno va in vacanza vuole star bene, vuole mangiare bene, vuole assaporare sempre di più, insomma, questo periodo di relax. La stagione sta andando bene, anche Albarella, che è pronto ad ospitare il senatore, diventerà mio cittadino per il suo periodo di vacanza, è a pieno ritmo, grandi eventi, insomma il Delta del Po tutto è pronto, insomma, per queste 2 settimane di fuoco, sono le settimane centrali, insomma, dell'estate. Stasera tra l'altro all'Albarella c'è RAF, nelle settimane scorse avete avuto Mr. Rain, Tozzi, insomma state puntando sui grandi eventi, comunque sui concerti.
Sì, indubbiamente, innanzitutto per intrattenere anche il nostro turista che oltre al sole, alle escursioni nella pineta, in bicicletta d'Alto del Po, ha la possibilità anche di passare qualche ora in musica, in teatro. Io sono reduce ad esempio da questa mattina alle 5:30 al concerto all'Alba, che noi a Rosolina proponiamo tutti i giovedì mattina in riva al mare. Albarella questa sera invece ospita la tappa del tour di RAF e poi insomma un calendario variegato sia per Rosolina Mare che Albarella fino ad arrivare a fine ad agosto con praticamente eventi tutte le sere per tutti i gusti e per tutte le varie fasce di età. E De Carlo, lei è ancora a Belluno però vedo anche dallo sfondo, si perde RAF? Sì, ma io avevo chiesto Ivana Spagna, convinto di fare un piacere a più di uno, però mi pare che non c'è il calendario. Ma io resto ad Albarella, resto in Veneto. Uno, perché Albarella mi piace particolarmente, ci sono stato la prima volta l'anno scorso dove ho potuto divertirmi poco perché è iniziata la campagna, prima il deposito delle liste e poi la campagna elettorale, quindi ho fatto base ad Albarella. Quest'anno poi che abbiamo l'iniziativa Italia Vincente in tutti i comuni, ho il dovere da coordinatore regionale di monitorare tutte le iniziative che faremo sul territorio e quindi non posso allontanarmi dal Veneto, quindi sarà un piacere doppio quello di rimanere ad Albarella e di andare a cena con il mio amico. Quindi il quartier generale per qualche giorno di Fratelli d'Italia sarà all'Albarella. Belen Rodriguez è già arrivata. Belen Rodriguez è già arrivata. E aspetta il senatore De Carlo. Ha chiesto del senatore De Carlo. Espressamente. Allora, volevo in 30 secondi, Sindaco Grossato, ricordare però, rimaniamo seri, il tavolo sulla sicurezza di ieri con il prefetto di Rovigo a Rosolina. Avete anche incrementato i controlli delle forze dell'ordine, della polizia locale per un Ferragosto sicuro, o sbaglio? Sì, esattamente. Ieri mattina abbiamo fatto un focus group con il prefetto in municipio. In apertura di stagione con la prefettura facciamo un comitato generale per la sicurezza per garantire praticamente sotto i vari aspetti, non solo la sicurezza, anche l'aspetto sanitario generale. E invece ieri abbiamo fatto proprio un focus per affrontare al meglio queste 2 settimane che sono tra l'altro le settimane dove avremo la massimo il picco insomma, di presenza turistica, perché tra Rosolina Mare ed Albarella una giornata tipo oggi siamo a 50.000 persone insomma. E qua potremo aprire anche tutto il ragionamento sullo status di città balneari, ne abbiamo parlato più volte anche con la presidente della Costa Veneta, la sindaca Nesto di Cavallino Treporti, ma insomma lì apriamo un altro capitolo, ma lo faremo a breve, è una partita che stiamo seguendo. Allora, io vi ringrazio. È una partita aperta che è una partita molto importante proprio per un riconoscimento che stiamo cercando come G20 Spiagge, perché tipo Rosolina, un comune di 6.200 abitanti, conta 5 vigili e in stagione ne avremo sicuramente bisogno di una quindicina, 20, anche di più. E questi però con la sicurezza, ad esempio, è una delle tematiche che sta molto a cuore sia a noi ma anche al collega Armelao. E qui ci ricolleghiamo, diciamo così, al tema di partenza e a quanto detto proprio in apertura dallo stesso senatore De Carlo. Allora io vi ringrazio, grazie Sindaco Grossato, grazie De Carlo, abbiamo toccato vari temi, quindi l'inflazione, le attività di governo in quest'estate 2023, il nodo degli atti processuali del Vaionte e poi la tematica del granchio blu da problema a opportunità. Grazie De Carlo, grazie Grossato, e io vi ribadisco quanto detto poco fa, ovvero non si tratta di un furto andato male, di un tentato furto, ma probabilmente di un omicidio scaturito forse da una lite tra persone che si conoscevano. I fatti sono quelli ovviamente di Mestre, quindi la situazione è molto fluida, le tessere del puzzle si stanno in qualche modo componendo. Questa sera cercheremo di darvi ovviamente un quadro più esaustivo
esauriente. Siamo davvero in conclusione di questa prima edizione. Io vi ricordo che subito dopo il meteo ci sarà il film Per chi suona la campana, un film veramente che non ha bisogno di presentazioni, del 1943 con Gary Cooper e Ingrid Bergman, scusate se poco, il regista Sam Wood dall'omonimo romanzo di Ernest Hemingway. Quindi il grande cinema di Antenna 3 continua a tenervi compagnia in questa estate. Io ringrazio dalla regia Francesca Pezzo e Mattia Pizzaia, ringrazio tutti voi per la cortese attenzione, ci rivediamo con l'edizione regionale alle 18:30. Buon proseguimento. Vuoi usufruire delle detrazioni fiscali? Chiama lo 0422 320605. Exi, professionisti del risparmio energetico dal 2006. Benvenuti al meteo. La parentesi insolitamente fresca sull'Italia volge al termine. Nella seconda parte della settimana la rimonta dell'alta pressione ripristinerà tipiche condizioni da piena estate. Il rialzo termico però sarà graduale e non estremo. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto la grafica di giovedì 10 agosto evidenzia una situazione contraddistinta da generali condizioni di bel tempo, con il cielo che si presenterà sereno o al massimo poco nuvoloso. Temperature come detto in aumento, minime tra 13 e 19 gradi, massime tra 25 e 30 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche in questo caso sarà soleggiato, cielo in prevalenza poco nuvoloso, locali addensamenti in genere innocui. Temperature minime tra 15 e 20 gradi, massime sui 26-28 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove dominerà il sole, salvo la presenza di addensamenti a nord con isolati piovaschi associati. Temperature minime intorno ai 16-17 gradi, massime sui 28-30 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Vuoi usufruire delle detrazioni fiscali? Chiama lo 0422 320605. Exi, professionisti del risparmio energetico dal 2006.